everyone. I come in the name of Almighty God. I come in the name of Jesus. I welcome you all in the house in the name of God. Let's pray. In Jesus' name, thank you, everlasting Father. We thank you, the King of Kings, the Lord of Lords. We give you glory, we give you honor, we give you adoration. We thank you for all you have done in our life, for all you are going to do. We thank you, Jesus. Thank you, Lord. We want to hear your word and repent. Your children to hear your word and repent. Thank you, Jesus, for hearing your word, for giving us power to share your word. Thank you, Jesus. Thank you for those who want to hear and those who want to repent in their hearts, sincerely repent. Thank you, Jesus, in your word. In Jesus' name, I pray. Amen. Thank you, everyone. How are you? How are you doing today? May the Almighty God bless all souls. Thank you, everybody. I come again in my word, the good news of God. God sent me to share. That is the good news of God that gives us joy, that gives us peace, that gives us everything we desire in our life. That is the good news of God. My Almighty God, Jesus sent me to warn you people, warn the whole nation to repent for sin, repent for fornication, repent for stealing, repent for sleeping around, repent for marrying, for taking two wives or two husbands. I use it that point in that way so that you people will understood what I'm talking about. I'm sure you people understood and understand what I'm saying or what I'm talking about. I just want to say a quick word that every word I want to say, the whole world will hear it. You see, this our God, our merciful Father. He shed his blood because of us to repent so that we cannot go and perish in hell. We take that word like just a minor thing or a joke or a funny. The word of God is not a funny. It's not a game. It's not where you can use it to make a game or play a game. The word of God is not like that. But you think that God doesn't know what he's talking about. Oh yes, our Heavenly Father knows. Jesus knows what he's doing and he knows what he's talking about. It's you people that don't know what you are talking about. You people don't know what you are doing. That's why God sent the preacher, the children, to the whole nation to share the good news of God to you people so that you people can amend your way and repent for your sin and come to Christ. It's very easy to come to Christ. It's easy. Brothers and sisters, when you check this YouTube, you look at it, please try to repent and change. Don't look at it like as you are watching your telly or you are watching movie. This word of God is not a movie and it's not telly you can watch. The word of God is the meaning of the word of God. The one, it will change your heart. It will make you repent and come to Christ. Please, brothers and sisters, when you watch it, please try to change. Try to repent. Repent. Our Heavenly Father is coming. Repent. We don't know the day or the hour. That's why I'm saying in my video, we need to prepare ourselves. God sent me to tell the church that they should prepare themselves. And they should amend their way. He said, he's coming back. He said, I should go and tell the church, he's coming back. You people think that I'm just waking in the morning and started saying a word like that. No, I cannot wake in the morning, started saying that word. It's the revelation or whatever you call it, the vision, what God gave to me. That is what I'm sharing. Or the dream. You see, that's what I'm sharing. I'm sharing that word because God gave it to me to share.
I cannot just wake up be saying all those type of things. No, no, no. My brain cannot even walk to that word. So that's why I'm saying it's very, very unpainful, very, very unshameful to the whole nation now. People don't want to hear the word of God. People like to die in sin or to perish in hell. Either to go to the kingdom of God and rest and enjoy with your heavenly Father or our heavenly Father. You people don't want to obey. We that share the word of God, you people think that we don't have anything to do. Oh yes, we do have something to do. But we love our heavenly Father. We love Jesus because he come and share his blood because of us. He protects us and guides us. So we need to share the word. We need to share the word so that anybody cannot make excuse in the day of judgment that he didn't have the word of God or he didn't hear the word of God. Every soul will hear it. Every person will hear it. Who don't hear it, you don't understand the language. But in your own language, you hear it. You hear the word of God. Nobody in this planet that will say he don't hear the word of God. Everybody hear the word of God in his language you attend, or the language you come from, or the language you are speaking. Every people hear the word of God. Why you people don't repent and come to Christ? Why? I thank God for those that hear the word of God, that repent immediately, that beg for forgiveness, that beg for the forgiveness they see they commit, they confess their sin to Christ. I thank God for their life. Because this thing we are saying, God sent us to share the word. Whatever the place the person share the word, the one that hear it and say, oh, I will stay at home today, I will think on my brain. What is wrong with my brain? And they really think of their brain, they see they are going wrong, something is going wrong in their brain. They quick change and make their way. They quick repent and come to Christ. They quick confess their sin to Christ, and God forgive them their sin. That's why we continue to share the word. That's why God continue to visit everybody. Want everybody to visit. God continue to visit everybody. Tell us what we do. Tell us what we go and share, or what we go and say to the nation. I thank my God. I thank the Almighty God, the everlasting Father. I really give glory to God. I really thank God for this vision or revelation He gives to us, to the children, to share, to say the good work of God, to share the good news of God. I thank God. I come again to the children of God, brothers and sisters. Did you see me very well and look at me very well? You see, I'm a reborn again. When I say born again, it's not born in mouth, or just say I want to proud I'm a born again. No, I'm a born again. When I say born again, when God said born again, you need to examine yourself and take your Bible and read it. Check it. What is the meaning of born again? Born again doesn't mean that your mother will born you again or will give birth to you again. No. Born again in Christ. That is holy, because our Father in heaven is holy. He needs us to be holy. He needs us to repent for our sin, our iniquity. That is called born again. All include born again. Totally born again, you surrender yourself to Christ. You put all the old devil aside. You put all the old amok of devil aside. You put all the old demonic power you are doing aside. You put all the old juju you are doing aside. You put all voodoo you are doing aside. You put all tutu istrega. I want to use this word. I will speak in English, then I will speak in Italian. The same word I say in English, I will try to say it in Italy, because I'm going back to, I want to say the word to Italian people so that then we understand and understood what I'm talking about. They need to repent in their evil.
They need to repent in their all doing. They need to repent for all the whole things that they are doing. They need to repent for all their racist. They need to repent for all killing. They are killing their country. They need to repent because it's iniquity. It's an abomination. That's why I want to tell you people, I'm using English and Italian. Brothers and sisters, it's very easy. You can do it as well. When God says repent, totally repent, born again, it's not born again in mouth. It's not born again in your lips. It's not born again in where you are taking alcohol. It's not born again or where you are doing fornication. It's not born again when you are stealing. It's not all born again when you are saying lies. It's not born again when you are gossiping. No, that is not born again. Born again, totally surrender yourself to Christ. Throw away all those things are named. It's an abomination. It's a sin. You throw all those things away. Then you clean yourself for all those iniquity. Then you come to Christ. Italiano, e questa cosa che io sto a parlare cosa di Gesù, parola di Gesù. Tu e voi non sai che c'è tante parole di Gesù. E voi italiano, e voi dicendo che voi sono italiano. Non so, abbiamo capito che voi siete italiani, sì. Nessuno non dice che voi non sono italiano. Italiano e voi non siete cristiana. Sì, abbiamo capito questa cosa. Italiano sono cristiana. Però quel problema che è successo adesso è grave. Che Dio mi ha detto che io devo dire voi tutte cose che voi dici non va bene. Io devo dire voi subito. Perché Dio sta venendo. E Gesù sta venendo. Sta venendo dal cielo. Da dove sta il Padre. Da paradiso. Gesù sta venendo. E voi bisogna da cambiare il sistema che voi fate. E come che voi fanno? Che voi fanno da chiesa. E qualsiasi cosa che vuoi fare da chiesa. Che vuoi pensare che e voi sono a posto. E voi sono molto tutto a posto. Tutto ok. Come italiano quasi italiano parlare inglese in Inghilterra. Dici ok. Non è ok. Tutto cosa a posto. Sì, siamo a posto. No, non è a posto. Nessuna cosa che vuoi fare la chiesa che è a posto. Perché vuoi cominciare a fare troppi peccati. Troppi peccati che vuoi fare la chiesa. Troppi parole peccate che vuoi usare. Troppi parole peccate che vuoi usare. Italia, voi devi cambiare. Dio ha detto io che ho detto voi. Devi cambiare parola che vuoi usano. Da dentro chiesa non va bene, Dio ha detto non va bene. E voi devi cambiare. Per questa cosa non va bene. E voi metti la testa. E cosa che Gesù ha detto che non devi fare. Che devi fare. E voi cerca da fare questa che Gesù ha detto devi fare. Non quella cosa che parroco ha detto voi che devi fare. Fratello mia, sorella mia italiana, io sto dicendo voi la parola di Gesù che cambia il modo. Solo parola di Gesù che deve cambiare modo. Non c'è nessuno il santo, il Mary, il Maria, Santo Padre, il Santo Mary, quasi i cosa che vuoi chiamare. Non c'è nessuna cosa, devi cambiare il modo. Solo Gesù che porta a gente al paradiso. O tutti voi il paradiso, solo Gesù. Non c'è nessuna strada. Se vuoi non cambiare parola che vuoi usare dentro chiesa, che non va bene davanti a Dio, quanto vuoi morire, devi vai fermo. Il paradiso voi non pensa proprio. La vuoi testa, non metti paradiso, la testa vuoi più. Se tu cambia e vuoi cambia, prega per Dio che perdonare vuoi. Sì, tu pensa da paradiso e voi devi pensare paradiso. Però se voi non cambia il sistema che voi fanno è chiesa,
non vai in paradiso, non c'è paradiso, perché i peccati non si va in paradiso. Uno che fa i peccati sempre, no, non va in paradiso. Devi fare cosa giusta, devi fare cosa bene, perché oh Dio sono bene, oh Dio pulito, e voi devi fare come oh Dio sono pulito, perché oh Dio vuole che tutte le persone in modo devi essere pulito come se so Dio. Perché uno che vuoi italiano e voi dici sono cristiana, e dove è cristiana? Il cristiana dove stanno le voi testa? E voi ha scritto la testa che tutti italiani siamo cristiani, sì, ho sentito tutte parole, l'italiano ha detto siamo cristiani, tu lo sai, io ho fatto battesimo in chiesa quando io era 6 anni, era 6 mesi, questa non c'entra. Se tu fai battesimo quando tu era 6 mesi, tua famiglia è battesimo a te, la chiesa quando tu era 6 mesi, o quasi 6 mesi, 3 mesi, questa non c'entra. Questo battesimo non va bene davanti a Dio. Con questo battesimo tu non vai al paradiso. Oh Dio mi ha detto che io do te voi, e voi non vai al paradiso con quella battesimo. Perché con quella battesimo che voi fanno, quando voi sei 3 mesi o 6 mesi, quella che fare voi, che fai tanti peccati, che voi non rispettare le leggi di Gesù, e voi non rispettare la Bibbia di Gesù, è quella il battesimo che vuoi fare. Perché io penso che quella battesimo è girare voi testa, e voi non metti la testa cosa che Dio ha detto che vuoi non fare, e vuoi fare un'altra cosa. O Dio ha detto non rubare e vuoi vai a rubare. O Dio ha detto non divorzi vuoi non separare con tuo marito, separato, e voi vai separato. No, io vuoi separato, no, mi stanca da sposare, no, io non ce la fa. No, tu ce la fa, perché quando tu sposa, tu prendi il cominio, come dici, tu parla quando tu sposa, e voi hai detto il male o di bene. E quella, quando uno sposa, ha detto è male o è bene? E voi dici sì, è bene. Allora, e voi devi cominciare quella strada. Non è adesso ho detto no bene. Sì, che uno muore, tu posso vai un'altra a parte sposare. Però se tu in seconda il tua come dici, il tuo marito, tua moglie, uno non muore, non puoi separare, italiano. E voi troppo, e voi pensare tutti italiani, io ho già fatto battesimo quando io ero piccolo, battesimo nei cattolici, come dici, i cattolici, tu hai fatto battesimo, quella non c'entra niente, italiano. Questa non vai, tu con questa roba tu non vai al paradiso, e voi non vai al paradiso. Hai visto? E voi troppo peccato italiano, perché voi che ci sono Gesù italiano, e voi che ci sono Gesù, e voi non sai i romani che ci sono Gesù, e voi visto che i peccati che voi fanno già cominciare da quanto e voi ci sono Gesù. Da quanto vuoi uccidere Gesù e vuoi diventi fare resisti, perché i resisti che vuoi fare quanto vuoi uccidere Gesù è da poi di là, e vuoi cominciare a fare resisti, e voi vuoi cogliere solo le persone come voi, non vuoi cogliere le persone altre, le altre persone, specialmente di colori. Però io non è usare per i colori di chiesa, o non usate di parola di Gesù. Però Dio mi ha detto che io ho detto voi devi cambiare il sistema, perché voi che ci sono Gesù, perciò la voi testa non va bene più, la voi testa sempre peccate.
Hai visto quella, come chiama? E vuoi che quella in Roma, Vatica, come chiama? Quella e vuoi santo? Eh, e vuoi santo, come chiama? Quella il santo? Sì, io chiamo santo. Come chiama? Quella è parroco di Roma, è comandare di Roma. Come chiama? Papa Francesco. Sì, è Papa Francesco voi chiama. Io usare questa parola che voi aiuto io passa questa nuova unità di Gesù e voi aiuto io passa da Papa Francesco. Buonasera Papa Francesco, buon pomeriggio. Oddio ha detto io, che io ho detto te, Papa Francesco. Oh, tu sono Francesco. Papa Francesco, io mentre Papa Francesco, così in tanti gente italiano non sai cosa che io sto dicendo. Papa Francesco, mi senti? C'è nessuno a casa di Papa Francesco in Vatica. Il Papa Francesco che sta in Vatica è quella che io sto a parlare, Io non parlare di altri parroco, Io parlare parroco di Santo Papa Francesco. Papa Francesca, sì. Papa Francesca, dimmi, adesso io voglio parlare con te. Cosa che Dio ho detto io che ho detto a te. E voi devi dismissi. Cosa che tu sta camminando dentro chiesa, Papa Francesco? Quale peccato che tu sta combinando? Non sai quale peccato che tu sta combinando adesso? Perché tu sono di diavolo, non sai? Tu non c'entra che tu metti camicia bianco, tu non so chi è, tu non sei il santo. Tu non sai. Tu solo metti camicia bianco. La gente, oh Papa Francesco, guarda, tu non vai da nessuna parte. Tu non sai bene che quando tu muori, tu non vai in nessuno paradiso. E quella che stai prima da te, non è andato al paradiso, e sta inferno. Sta bruciando l'inferno. Perché è lui bruciare l'inferno? Perché la Bibbia di Gesù, cosa che stai dentro la Bibbia, quella che stai prima, non è dici a gente è giusto parola che Dio ha detto. Perciò quando muori e stai fermo. Allora tocca a te. Papa Francesco di Vatica, tocca a te. Quando tu muori, tu vai fermo. Perché tu sei peccatore, tu sono peccatore, troppo peccatore. Il peccato tu ci stai con te, Papa Francesco. Tu metti il vestito bianco, non c'entra niente, con quella vestito bianco tu non vai in nessuno paradiso. Perché tu troppo peccati. Non sai quanti peccati tu stai combinando adesso. Tu hai detto che devi sposare. Papa Francesco, sta momento c'è Papa Francesco, aiuto io, chiama Papa Francesco così senti. Mi aiuto io, passa quella YouTube da Papa Francesco. Manda sulla email così loro capisci. Manda sulla Rai 1, Rai 3. Io voglio che questa parola che arriva a Rai 3. Rai 2 YouTube, aiuto io, manda Rai 2, Rai 3. Papa Francesco, tu hai detto che devi sposare. Hai visto che tu sono grande di diavoli. Tu sono seconda di diavoli. Il grande di diavoli è quella comandare di diavoli che usare tutto il mondo, usare te che massa la gente, portare sangue dai diavoli. È questa, perché quella di diavolo usare te che massa il figlio di Dio porta sangue, perché tu non sai, tu seconda di diavoli, tu hai detto che devi sposare. Papa Francesco, tu stai dormendo, tu non leggi la Bibbia, vai a leggere tua Bibbia. Oh Dio ha detto vai a leggere la Bibbia così tu cambia quella parola subito. Sta arrivando Gesù.
sta arrivando Gesù, vieni da giudicato voi, mentre a te dove tu bisogno, perché tu hai bisogno di andare fuoco, va bene, abbiamo già capito, però non porta il figlio di Dio da quella inferno, non porta gente figlio di Dio da inferno. Papa Francesco, tu hai detto che devi sposare, i gay posso sposare. Papa Francesco, tu senti? Tu non lo senti? No, tu già sentito. Io sto parlando Papa Francesco, che sta in Vatica, che abitare in Vatica, Vatican City. Hai capito? Tu hai bisogno di cambiare quella parola subito. Tu che sei che usare quella parola? Tu sei Dio. Oh Dio non ha detto che tu hai detto gay devi sposare. La Bibbia di Gesù ha detto, non ha detto nessuno gay devi sposare. Oh Dio crea il femmina e il maschio. Ha detto il femmina devi sposare il maschio. O il maschio devi sposare il femmina. Così fare figli. Non ho detto i uomini sposare. O i gay, i femmina devi sposare. Oh Dio non è detto te. Papa Francesco, in Vatica, mi senti? Bisogna subito cambiare quella parola. Il vergogna grave. Tu non sei parroco. Tu non sai comandare. Tu sono le persone come gli altri. Che sei tu? Tu stai cambiando di parola di Gesù. Perché tu non sai quando tu muori, tu vai inferno. Non c'è nessuno paradiso per te. Perché in quella prima, che è morta prima, non stai in paradiso, e stai in fuoco, e stai in inferno. Stai in inferno. Perché tanta gente di mondo, tanti italiani, sta dormendo. Perché loro non leggono la Bibbia. E voi che comandare chiesa, voi non fai a gente figlio di Dio che legge la Bibbia. Così, quando tu usa qualsiasi parola, e loro devono guardare la Bibbia. Se c'è, se non c'è. La parola che tu usi, e loro bisogna da guardare. Che numero? Numero così. Genesi così, prima, e loro devono sapere dove stanno quella che tu dici. La Bibbia di Gesù. Parroco, perché tu sono parroco, tu sono Papa. Papa Francesco, io sto dicendo te, io ho messo Papa Francesco, tu perché tu non sei mio padre, e Gesù sono mio padre. Papa Francesco, tu hai detto gay devi sposare. Tu hai detto quasi le religioni siamo uguali, anche cristiana. Papa Francesco, hai visto che tu non vai al paradiso. Tu hai detto tutte le religioni siamo uguali. Gesù ha detto no, non siamo uguali. Le altre religioni non siamo uguali. Solo una strada, unica strada. Solo Gesù, non c'è un'altra religione, non c'è un'altra religione che porta a gente a vai in paradiso, solo una strada, il Gesù che porta a gente al paradiso. Tu hai detto tutte le altre religioni siamo uguali. Papa Francesco, quando tu muori, se tu non cambia, tu vai fermo. Non pensa il paradiso proprio la tua testa. Non pensa, perché tu non sai che tu posso morire, quando tu muori tu vai fermo. Hai visto? Perché tu sono seconda di diavoli. Perciò ogni cosa che la gente chiama te per parlare, tu cadi. Perché è i diavoli che usano te, perciò che tu cadi. Vuoi fare vedere a gente che tu non so niente. Perciò quella di diavoli, grande di diavoli, fare te, cade tutto il mondo. Ogni cosa che tu vai, tu cadi. Perché tu a cuore già diventi nero. Tu già dato tuo cuore da diavoli. Tu già venduto tuo cuore da diavoli.
tu non frega niente gli altri persone, perché tu già venduto tua cuore dai diavoli, allora tu non frega niente il figlio di Dio più. Tu dentro tutte le religioni siamo uguali, tu non sai cosa che tu sta parlando, Papa Francesco, tu non sai cosa che tu sta parlando, se tu non lo sai vai leggi tu la Bibbia, non fai a gente che scrivono in quella cosa che loro mettono la testa, scrivono la carta, detto Papa Francesco prendi, ok, tu vai davanti il pubblico, davanti a gente, sta leggi, Papa Francesco non è quella la Bibbia. La Bibbia Gesù, tu devi prendere la Bibbia Gesù, leggi Papa Francesco, che sta in Vatica, che sta in Roma, leggi. Tu hai messo tutta gente, tu vuoi portare tutti i figli di Dio inferno, no? Gesù ha detto non vuoi questa per loro il suo figlio. E Gesù ha detto tutti i figli devi venire in paradiso. Tu hai detto no, tu vuoi comandare. Senti Papa Francesco, tu bisogna da cambiare quella parola. Specialmente quelle due parole, tu devi mettere a posto. Metti a posto, Dio non ha detto non c'è nessuna religione che devi vai al paradiso. Se uno non conosce Gesù, che non prega per Gesù, che non ha aperto la tua cuore per Gesù per entrare, non vai in nessun paradiso. Gesù non ha detto 2 uomini devi sposare, no, non c'è, sono peccati. Sono un grande peccato, Dio non deve perdonare i gente che fanno questa. 2 uomini che sposano, quanto muori si va inferno. 2 donne che sposano, quanto muori si va inferno. Loro non pensano al paradiso, perché non c'è paradiso per queste persone. Non c'è nessuna religione che va in paradiso. Solo uno che non sa che è Gesù che viene i romani ucciso per combattere i gente in modo, quella che prega da Gesù sempre, davvero Gesù, e quella quando muori va in paradiso, o Dio perdonare. Però quella che non dice Gesù che esiste, che non ama Gesù, che non vai al comandamento Gesù, non andare con il comandamento Gesù, non vai proprio al paradiso. Non c'è nessuno paradiso, Papa Francesco, non c'è. Bisogna cambiare il sistema. Dio ho detto a te, cambia. Papa Francesco Roma, cambia. Tu porta gente dal inferno, tu porta il sangue di figlio di Dio dai diavoli. Papa Francesco, tu devi leggere tua Bibbia, devi leggere tua Bibbia. Se tu già stanco per fare questo lavoro di chiesa, dismissi. Se tu già stanco per fare questo lavoro di chiesa, Papa Francesco, dismissi. Vai a riposo, così tu stai come nonno. Papa Francesco, devi dismissi, perché tu veramente troppo vergogna. Tu hai detto 2 gay devi sposare, Papa Francesco, vergogna, il grande vergogna, tutto italiano, vergogna italiano che ha detto i gay devi sposare, tutto italiano vergogna. E voi che avete detto gay devi sposare, quante vuoi mori e voi vai inferno. No, e voi non pensate al paradiso, non c'è nessuno paradiso, tu 2 gay. E uno che sai gay, che sono gay, quando muori tu vai inferno. E voi non pensate al paradiso. I 2 femmine che sposare, quando tu muori tu vai inferno, non pensa al paradiso proprio. Non c'è nessuno paradiso per voi. Non c'è nessuno paradiso per voi. E voi vai inferno. A casa voi sono inferno. Dove devi riposo sono inferno. Quando tu già muori tu vai a riposo inferno. Quando i gay muori tu vai a riposo inferno. E 2 uomini che sposare, quando tu e voi muori vai a riposo inferno. E voi non pensate al paradiso. Non c'è nessuno paradiso per voi. Papa Francesco, vergogna.
tu devi dismissi. Devi dismissi. Voi tu metti il camicia bianco. Tu non c'entra niente con camicia bianco perché tu non vai inverno. Tu non vai paradiso. Quando tu muori è sempre inverno, tu devi andare. Se tu cambia, oh Dio deve perdonare te. Se tu non cambia quella tutte parola che tu usi per tutti i figli di Dio, tu vai fermo. Tu vai fermo. Vergogna italiano. E voi dici che siamo cristiani. Siamo cristiani. Voi chiudi la voi bocca. Chiudi voi bocca. Uno che ha detto cristiano, facete resisti. Uno che ha detto cristiano, facete resisti. Se tu hai visto colori, vuoi morire. Vuoi che il terra apri così tu entrare. O che il terra apri che tu porta questi colori dentro. Voi hai detto, siamo cristiani. Dove è quella cristiana? Dove è scritto davanti a tua testa? È scritto davanti a tua testa, tu sono cristiano. Italiano. E voi che ciso la Gesù? Italiano che ciso Gesù? Vergognare. Vergognare, grande vergogna. E voi non ce l'ha cuore, voi non ce l'ha cuore, voi non ce l'ha niente. Niente cuore per le altre persone. Papa Francesco, tu bisogna da cambiare, altrimenti, oh Dio sta venendo. Oh Dio sta venendo, vieni a arrestare te. Oh Dio sta venendo, vieni a arrestare te, metti a te il fermo. Perché tu hai detto gay devi sposare. Oh God. Vergogna. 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 Tu devi dismissi. Veramente tu devi dismissi. Va a casa, riposo. Vai al paese tuo. Papa Francesco, tu devi dismissi da Vatica. Vai al tuo paese. Tu devi dismissi, vai al tuo paese. Tu devi dismissi da quella chiesa, vai al tuo paese. Se tu non cambia subito, Gesù sta venendo. Nessuno gay che va al paradiso, nessuno gay. I gay, quando tu sono gay, tu muori, tu vai fermo. Quando tu sono due donne che sposare, diciamo lesbia, e voi quando tu muori, tu vai fermo. Nessuno paradiso. Nessuno paradiso. Che sei voi? Il comandamento di Gesù, e voi sta cambiando tutto. Il comandamento di Gesù, e voi sta cambiando. E voi sta dicendo Gesù che e voi ce l'hai e voi ce l'hai come dici? E voi ce l'hai a testa che voi posso cambiare il comandamento di Gesù. Non ti preoccupare. Non ti preoccupare. Quando vuoi muori, voi vai fermo. Non c'è nessuno paradiso per voi. Vergognare, Papa Francesco. Tu devi va a casa tua. Tu devi dismissi da Vatica, vai al tuo paese. Dismissi, vai al tuo paese, fare quella gay. No Roma. Tu devi dismissi, vai al tuo paese, dici dal tuo paese a gente là che fai gay. No Roma. Tu vergognare italiano. Sì, adesso ho finito il Papa Francesco. Adesso tocca English. Brothers and sisters, I welcome you all in the house. I welcome you all in the house of God. I'm a born again, I'm a Christian. I'm a real born again. I'm not a born again mouth. When I say a matter born again, that means I surrender myself to the Almighty God, to the King of Kings, the everlasting Father that holds my life, to my God that holds my whole family life, to my God that guides my family day and night, to the God that guides my family day and night, to my Heavenly Father, Jesus, that protects me and my family every day. I come again. I speak Italian and swear to Italian people to understand and understood what I'm talking about. That's why I come again to speak in English. What I say in Italy, I want to say it in English. You see, this Italian, they call themselves their Catholic Church. The host Catholic Church. Don't worry about the pronunciation. It doesn't matter. You see, the man, his name is Francesco. His name is Francesco. That is the head of the Catholic Church in Rome. He told the people in the church that gay, if they like, they have to marry.
say gay, they need, if they like, they can marry. You see, for this leader man, so-called, they called him Papa Francesco. For him to say he's a Christian, say gay, they need to marry, he have already committed sin. That is a great sin. He is telling God what God said is not all right, or what God said is not correct. He want to correct God's speech. He want to correct God's statement. That's why he said the gay should go ahead and be married. Likewise, the lesbian, he tell them like that, they should go ahead to be married. Then he said every religion, when they can do any religion, any religion with Christian, they are the same. You see the three words this man utter in the church is a sin. God said no any way, no any religion will take anybody to heaven. It's only Jesus that will take every soul to heaven. No any religion will take you to heaven, brothers and sisters. Stop be deceiving yourself. You see, so-called that man, Papa Francesco, in Rome, he said, no, everybody should not worry. All religion, he said, we are the same. We are not the same. No any other way that will take everybody to heaven. It's only one way, that called Jesus. That narrow way is that narrow way we take all soul to heaven. Without you don't accept Christ, you don't confess Christ, you don't know Christ, you don't accept Christ, when you die, you are not going to the narrow way. When you die, you are going to the big road. That is the wide road. God said no any other God beside God or besides our God. It's only one way, one God. We don't have any other God. We have only God. That is Jesus. So any other God is a demonic power. Any other God is a Satan. Any other God is a demonic power. Any other God is a Satan. No any other God. Our God is a jealous God. He said no any other God beside him. We have only one God. We don't have two gods. It's only Jesus that come and shed his blood to this nation. Why now the whole Roma, the whole Italian that killed Jesus, they come again to say gay should marry. They come again that our religion, we are the same. We are not the same. They come again, they say lesbian, they if they like, they go ahead and marry. Listen and carefully. When you call yourself so-called gay, when you die, you are going to hell. When you call yourself lesbian, when you die, you are going to hell. When you call yourself another religion, when you die, you are going to hell. It's not any other religion. One way, that is only one God. His name is Jesus, the Almighty God, the everlasting Father, the King of Kings, the one that shed his blood for this earth. So, brothers and sisters, you need to listen. You see, that's why I'm saying this word. You see, all those people that rule the whole nation, the whole world, the whole rulers, the whole people that rule, all those government that rule, is those people that spoil this world. Is those people that give the blood to the Satan. Is those people that the Satan used to collect blood. Satan used the whole ruler, the whole government to collect innocent blood every day. That's why God said, come to me. He will make you to enter his kingdom. He is the God that shed his blood because of you. God please and he call you people in every name, every angle, to remove you people for the bondage, so that people in this earth will not go and perish in hell. But the children of God, they don't want to obey the voice of God.
They don't want to obey the word of God. Don't worry. When you think everything is okay, it's not okay. When you die in those sins, you are going straight to hell. No stopping. No stopping on the road. You are going straight to hell. I don't even think whether you will see the Heavenly Father eyes. Whether you will hear the Heavenly Father voice. I don't even see. I don't even know. But I know God will judge. But when they call your name in the book of life, your name is not written there. Definitely you know it's in your heart. You are already gay when you are hurt. So you are just going straight to hell. When they call your name in the book of life, your name is not there. You know in your heart you are already a lesbian. Your name, you are just going straight to hell. When they call your name in the book of life, your name is not there. Just know in your heart you are already worship another religion. You are already formed another idol. You form another God. When God said, no any other God beside me, only one way, then you know you are already belong to hell. No stopping. Nobody will bring you out of that hell. You are going straight. That's why God sent me to warn Roma. God sent me to warn Papa. God sent me to warn Italia to repent for their evil. They are committing evil every day. They are committing sin every day. How can Rome, how can Italia say everybody gay will go to heaven? How can Italians say lesbian will go to heaven when they die? You see, they are deceiving you people. When you die in gay, you are going straight to hell. When you die in lesbian, you are going straight to hell. When you die in another religion, you are going straight to hell. God said no any other way. Only one way will take you to heaven. Where did you see another way? Where did you see another religion? Where did you see another God that you are serving? Only one God, we call Jesus. Where did you see that one? So I come to say this message to Italia or to Roma. Please, you too. I want this word to viral to Italy, to go to Italian news. That is called Rai Tiri, Rai Uno, TD, Rai Cinque, Rai Quattro. I want this word to viral to them so that they will understand and understood, to pass this message to this call Papa Francesco in Rome, so that you need to repent for those sins and beg God for forgiveness. Our Heavenly Father is there to forgive the man, the sin he have already committed. Thank you all. Remain blessed. In Jesus' name.